Ma questo non è un gioco. È una guerra incessante. E il vecchio mondo è il premio finale. In molti ambiscono alla vittoria, ma solo una nazione otterrà la gloria su tutte. Dalle Male Lande arrivano Orchi e Goblin, un'ondata verde di creature brutali che deve essere fermata. Nella Silvania, i morti stanno tornando in vita. I conti vampiro avanzano. I potenti regni nanici, che da tempo sembravano finiti, risorgono grazie al loro sommo re. E nel cuore del vecchio mondo c'è l'impero. Karl Franz deve dimostrarsi degno del martello di guerra. E poi c'è il Chaos. La sua infezione, corrotta e mutevole, fa marcire tutto ciò che tocca. Solo i più forti resisteranno. La guerra è vicina. Ed è interminabile. La guerra è vicina. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti I tamburi di guerra non riposano mai Perché il vecchio mondo è in grave pericolo Serve un leader forte In grado di unificare l'impero La più grande delle nazioni del genere umano Mentre gli dèi si danno battaglia per il destino del mondo Io do il mio umile contributo Al servizio dell'imperatore appena incoronato Proprio ora Ci stiamo affrettando a raggiungere la capitale ancestrale dell'imperatore Perché quel pazzo di Ragnic Zanna di Ragno sta guidando un attacco alle mura di Altdorf Il mio capo è Karl Franz Colui che brandisce Gal Maratz Ma mentre lotta per mettere al sicuro lo status di imperatore Il suo regno rinforzerà la nazione O la conturrà alla rovina Il suo regno di Reikland Green Skins assault our capital Theirs is a vile race Sigma swore to expel from our lands Yet they dare return Join me, men For I will not rest Until every accursed goblin Lies burning on a pyre L'esercito dei goblin si trova più avanti, imperatore Si prepara ad attaccare Altdorf Guarda tu stesso Push any ladder down! Hold it down! Waraiii! We must be triumphant! казачveni! Woo Oracle! I tuoi uomini stanno caricando il nemico da ogni lato, signore. Assicurati di unirti alla lotta. Voters of the Empire! Light is might! What? At speed! We must fight the three demons, or they'll take everything. No health and harm! My subjects call! Take position! Sigma calls! Sigma calls! N. Attack on you. Attack on you! Now! estrains! No! Oranx! Stop them! No! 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 Forza indifesa di Alcdor, forse potendano parte alla battaglia! Guarda con me, benedente! Eccoci! It's them! For the Twintails coming! War! How to try! Sigma! As long as we go around! Hold! Sicurati di tenere le regini delle tue armate! Il comando è efficace delle truppe! Neotabilità da padrone giallo! In range! Spearman! Shut up! Non tenere le unità da tiro troppo vicine al nemico! Sì! No! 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 Non troppo! Sì! Non troppo! Non troppo! È molto raiato! Non le giurano! Niente di tue, perché sono tutti morti! La tua presenza può cambiare l'esito della battaglia, signore. Le truppe saranno ispirate da ciò che dirai o farai. Usa la tua influenza e le tue abilità. La tua presenza può cambiare l'esito della battaglia. La tua presenza può cambiare l'esito della battaglia. La tua presenza può cambiare l'esito della battaglia. Detachments move! For hell the hammer! For Uldorf! For Uldorf! For Uldorf! For Uldorf! Yes, sir! To battle! For Uldorf! For Uldorf! For Uldorf! For Uldorf! For Uldorf! Sì, sì, sì! I will not stand idle Palvadiers Spearmen Reservi Yes sir All right My subjects called Tandarou Il generale nemico è stato disarcionato e gravemente ferito, comandante Il morale del suo esercito ne risentirà Il morale del suo esercito, comandante L'Empire è il vostro Il morale del suo esercito Il morale del suo esercito Il a leggero Il leggero Il freddo Adore a la guerra Sì, signori Sì, generale Sì, leggero Sì, leggero Sì, preparo Parvergati Grazie a tutti! Anche gli ultimi goblin stanno scappando mio imperatore, Altdorf è al sicuro!